benenni dozzo il suo canale youtube chardana poesia sarda gara poetica cantata in porto d'urresa insumire noi cantosi d'oggi mentre sos poetas gavinu contene e antoni cucurra temasa primo tema su gogiato e sua gianu secondo tema su mandrone su truagliatore esordio conteni ecco es presente contene gavinu la porto d'urra de novo estorrado signale chino s'estilmenticato de suostro trattare genuino però pensenne ti vio continuo in su tempus cassente sui stado come ghiatti e magatto presente ti saluto e tonoro dignamente cucurra e deo buru popolo istimato ti gerzo ugualmente salutare però ti prego bene di osservare in stanotte su nostro risultato e prego buru al suo comitato chi si è buono e giusto a giudicare non kerzo a dare su vantaggia mie però osserva bene e ben iscrive conti pare su babbo ezzo posto in motto la comente si è sposto in manna vua a regione casese in bidadua creo a subanno che arrivese a trotto prega a santo a inzo e santo brutto e a santo zuniari chi ti ha giù e sino asa cantenne riguardo arrivisi a subanno troppo tardi cucurra vai chiteo a volte no picurro anzi stinaro chi pagu ma pretto casi due rispetta sa rispetto e si bene discurre se discurro si prova sa surrare deo surro sa arrivo primu a subanno disetto pro canto sia teo cadulanzu però si botto vrigo su companzu continui tanno se stu e antoni cucurra su poeta famoso nominato ecco chi a gabbino ha si incontrato manno manno giocamos a sammurra capo inteso che intotto porto durra troppo su quanto invano da nadato come chi misa il bennito sospese che erzo ide cucurra su chi sese cucurra ott'anno se stue contene gabbino su guerreri di dottoros poetasa deo nottimo se stualminettasa pro canto oe suezu e ronzino si dilasa arrodato sin spadino e stanotte in subortu chiluettas e se non marcias a bene in porto durra si spadino lo lassas a cucurra continui canta cucurra braci de giocunno risponne a mie con musa suave si basa in subortu carchinave deo e stasero di la bonza funno ti sento caso il bezzo e moribunno a ti toccare mes peccato grave solo con te così stasera mi spasso e caso il bezzo usa vita di lasso cucurra gabbino buona parte ogni mania si con cucurra e stanotte dispassas si gai mi minettas a ciamingrassas pro canto sia il forte in poesia se da vicina sassanave mia tu e gabbino sa perde bilassas manco lontano che passi in porto casinono che avvino già sei morto continui caro cucurra se è troppo incredibile fa che si arriva questa azienda e bainzina con il suo castello che ha senza marina di un lucreo che sia rimovibile si chiede ho fatto tutto il impossibile ti lo distruggo da esa reichina ti lo divoro e impago il momento che non pagata al manco fondamentoso cucurra caro gabbino ancora si spiseggio proguerrare con me quel manumano tu e su conto ti l'ha fatto in vano a narre che mi strue il suo castello poter puro chiendare sul cervello solo lo mirare dai lontano se poi se stai stardo e che vi passas caro gabbino sa perde bilassas conteni mi conveni da mia amica armare anzi stappo a dare larga via già te ne se non paga simpatia non mi conveni da ti maltrattare tu e cucurra non deve estremare a su manco mi vaga scompagnia e se alanzo su premio per usarte caro cucurra ti vato sa parte cucurra gabbino se ti vato sa fianzo però non hanno speressi peressi ed io pure vato so mattessi a ti bonneri in parte e alanzo se due se sono buono companzo con me così stas tranquillunessi basta che bonze sa parte sa scombattasa un amico fidele in mea gattasa conteni vai chi non so teo creatura caro cucurra non resta soffeso a ti è oramai appo compreso casa che antenne una bella misura procanto non possiedis una cultura però se il digno atti denne all'immesso cucurra se scantenne un leone se ti dana un uantu già in regione cucurra Dio Gavvino ti ringrazio tanto per la suezza e belle partitu Giamasa in questo istante preferito capo tantannoso e già beso tanto e tu e oi merita suantu che in Sardegna se la se ne spanto in parte mia contas un eroe che a mie malfatto buono proe continui Cucurra è il monte alto e elevato da issu zide d'ogni pianura ma Gavvino è il mare sprofondato agattato nessuno la sa misura montese campo s'appo misurato e da so spunto il bacio s'assaltura montese campo il misurato a poeo che non misure atti e non pigreo fine dell'esordio primo tema su gogiato e su ajano cucurra su gogiato continui su ajano continui come un istante che mi so passato comenteva che d'ogni cristiano con un biglietto e mano a posto in mano l'ha descritto sul nostro comitato ed è io attentamente apposservato che mi è stoccato in parte su ajano e cu su viso biagere meo come che canto canto sul recreo Cucurra Gavvino è il mare che si è scontento che su ajano a ti è stoccato e io invece so su gogiato ma gatto in domo mia con assento tu e ajano se sei che svento ma contasi in suo mondo è sventurato in gioventù ti godi sa vita ma se sei che caddo senza sa guida continui canto mi dura a forza mi recreo e mai conto il devo dare a te mi volto divertire notte e die e potanare e guagherzeo e canto campo o mozzere non mi leo se no so sempre preso che a te tu e gama sa tua compagnia se il brifo del gozare un'allegria Cucurra ammito capoteo sorriolo e tribagliare pro sadomomia però mi va che buona compagnia essa mi data conforte e consolo tu invece da gatta sempre solo e sei spieno di malinconia e poi canto vini sa scombattasa già ma sa narre se comenta da gattas continui Deo già mi diverto dottosanno allegramente mi voto campare e che non fa bene da mi frimare già voto narre le sue eti umano e tu e sei spieno di affanno prima e sora ti tocca da imbezzare e non conosca esitte felice e gozo chi mai in vita non te ne riposo Cucurra Gavvino passa su una vita bella imbida tua in loco furisteri però contasunu bannulerii canoasa né domo né cappella e tinarus isociuno abberi tu e potel finire in carchicella che a ti è napuito assai e sospiusu son finito il gai Contini pensa di cambiare paracone e risponde con verso il misurato Cussu son contos o desdisfortunados o veramente deumine mandrone Si trattamol d'entrare in presone bennintra da abbagianos e cujuados Si ammalora o si addestino deumileu su buono gamino Cucurra Si deu da povattu una morale Gavvino i scusa ape passenzia Si deu da povattu un'avvertenzia non la povattu brodicherre male Gialisco chisel bravo e geniale Se spieno e tanta intelligenzia E no tappa avvertitu pro i scoppu E su gonsizzino nel mai troppo Contini Su gonsizzino no est una vendita Si deu da tua no parebbe farda Ma bennata me da te zenti spavarda Chi no possedi tu no idea mita Se due gons mi da sa vritta E poi no kerza mi da la sa garda E se mi da sa subani sa unzu Però non mi lo dia sa morrunzu Cucurra Deo sa amico fidele l'adoro Gavvino un'utilese ben amara Totto su chi dinaro con salara Pensa che di lunaro con su goro Non ti prometto né pratta né oro E però mai ti giro sa gara Canno si tratta de cose importante Amo sa amico fidele costante Contini Tanno cucurra ti pedo perdono Facciamo abizzo che due sei sperfetto Devo usare su massimo rispetto Sa vide este un ricco dono Biadu chi è lada con su dono Tina rovina sa comoso contento E cantenne con te col bintelletto Canto due rispetta sa io rispetto Cucurra Giaido che sei il bravo cristiano Non ti sei da me allontanato Tappoi scusato e ma sei scusato Torra dei nodi e stringo la mano Tu pensi a te va che so gianu E te lo penso a va che so goggiato E gai che il camo sopiro in su D'ognuno va che so dovrezzò Contini E tanno torro a suo cammino meu A difendere sa parte so gianu E dai su tema non resto lontano Mi leo ogni gusto e ogni recreo Devo pregare il voto solo a Devo Devo lasciare tranquille sano Canno vino su meu risultato Già isto mezzo il desugoggiato Cucurra Giavino che sei tanto intelligente Contra a miei non siete importuno Non tappanare che viva a digiuno Ma sta il mare vutturo e presente Cadù in suo mondo non contano niente Potete contare per il numero uno Devo che affronto tutto So sfastizzoso Appo una domo una muzzera e fizzoso Contini Cucurra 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 Continuata Una ricchezza Cucurra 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 Conor cima Rimelo subtrimere Spazio Cucurra Cucurci Cucur moi Cucurlic atofato Giavino non ti mostra il duel To mio Si said prozonti Che diventa il suo mezzo Il suo mondo Ma risponde Hai brava di giocu Boh Dare a miei non esfer trader Questa Questa intento non barrivasa contini certo chiedeo non barrivo no pro parte mia due se s'assorto a maltrattare un uomine morto manco lontanamente non mi provo si che resta regione di lato intanto idu che se il manno è torto si devo fatto cussa valentia tanno dotta sacrittica essa mia cucurra epputo che erzo non punta cattare si gavvino la chere sa corona bito chisa campana male zona e tanno provo devo la sonare si dichiare sa vero incoronare dio di chirco una pizzi innaona bin natuna vicina domo mia e nessi che imbantanno scelbattia contini due misel giuttenne feriferi però si te amigliano il gai dai buono mi gioca sei lorai dai battata poi autieri bai che non mi credo cavallieri procussi scoppo non mi coscio mai tanno promisposare a malaggana non credo battia né baciana cucurra adamo vi di suo primo criato e fi padrono di suo mondo in treo ma non tenia negozio nel recreo in suo giardino tristui sconsolato e tanno sago un panza l'ha affermato per non campare adamo a coroveo canno ha connoto s'affetto esamore e tanno su munno e il sin vigore contini di adamo ma sfatto su racconto cucurra di risponda senso viso si vio il stato che ha esso ma io sul giardino dentro conto e scurpa sua che sei stato donto che è rotto in dun mare di abisso proseguo dire sul gusto bello il suo apposto su munno e raggello cucurra come ti torno sa giusta risposta adamo però niente di sbagliato e tanno teo sul lato addormentato e tirato che lato una costa e questo gioco bello ha fatto apposta proide su munno popolato se questo gioco teo non fa chiata tanno su munno e te contaiata conti su comitato e non è alla finire pare cucurra chi ha per ragione ma che hanno crescita e meta su mazzone tanno poi ti tocca da bocchire ha poi insistito e siga a insistire questo è il munno di confusione provarti mia mi resta già non pare capo su munno tutti in mano secondo tema su mandrone su tribagliatore contene su mandrone cucurra su tribagliatore conti pare totta s'azienda malumore il prossimo momento che viva a riposo però come su tema scurrioso e su mandrone su tribagliatore canno ponimoso su tema in frigore sa da accarmare su questo nervoso a mie su mandrone mi è stoccato che mai in vita appo tribagliato cucurra caro popolo amato festeggiante torno da e nuovo a ti salutare ti prego a mie di mi perdonare s'approvato lepposo per un istante però a tribagliare suo amante e sigo a saizze a tribagliare accanto botto li resto vicino a su mandrone contene gaffino contene notti bonze se per uno pensamento che notti fatto su conti in bianco si cucurra mi resta sa fianco ta gatta sempre in divertimento e tanno campas fece contento e mai atti e ti manca su franco basta chiappe il buona sa favella caro cucurra vaga il vita bella cucurra mira a volare piccane sa salasa non ti cretta schizo forte che ferro canto presto mi spetta da sinterro e non so piuso di cantare in galasa e tu e vaga se chiesa a sciccala sa cantassi stio e crepas in sierro vaga che non vivono in cosa fanno del tribaglio e papodo tu sanno contene si pone il mente a mie bacuista si laghere sa vita prolungare però se si chiesa a tribagliare cucurra vaga è sempre vita trista insistio mi vato saprovvista e a segerro potto passizzare sino a zetta su mio divvago tu e caro cucurra campas pagu cucurra gavvino già sei il bravo incantatore però se senza portafoglio devo invece tribaglio con orgoglio papo pane mio con suore su tribaglio promesto un onore e su mandrone vive con imbroglio a girare e piegare faccia umana che è peditore dei gianni in gianna contene non è il meta diverso su pedire non ti torbe sa mente carchi nuve se sta a pensare sui narastue su poeta non dia desistire tu e cucurra lo deve esistire su poeta la zetta non tuttue all'iscultare data gusto e brama a parte voi chiesto una fama cucurra gavvino il mezzo si sa zappatrattasa e lasse stare con se illusione intanto se scontato che è bandrone tanno di gira stotto la spiattasa intanto una gara ti tirano a pomattasa inserto il logo su a buccia di melone e tanno due mai notti ventisi ho veramente vergonzano sentisi contene procurso ottava non ti marco zero mi vuote questo puro capitare ma devo signorante perdonare procurso e tanto non mi disispero ma se paga chi leo e intono zero tu e deve su una ghida tripagliare devo so bene trattato e non tritu e finza suo viaggio gratuito cucurra devo so amante suo bordello e mai il logo ha povato litica e tu e grese che in sa tua politica da cattare aperto il mio cancello canno in gara ti faccio il suo bello e poi in palas ti faccio il suo grittica beato due chi asco il suo dono provarti mia di uno suo buono continui tu e chi ha una musa gonza in scudo di questa pedra e questa manucua non puoi discorrere la libera vua e con un poeta al manno se non ti ponza se sta bene chi ti messa ergonza non bessi il manco dei domo tua tanno mantenso il tuo impiego però contas che si è su un uccego cucurra caro Gavvini non ti trema sanca non ti legno né mattana né fastizzo che hanno su zero o mica sapassizzo già voto bastitare la faccia franca tu e se schiaccare su tua banca che non possiede esattere umanizzo e scusta è la verità si d'incascia che a due deve sannare a testa basce continui cucurra non sia satrivito cantalborta stilappi spiegato mira chi d'appo sempre rispettato però non cretta sa chi d'appo dimito su che canteo essenne dormito tu è un bilugante rischidato pensa cucurra deve fare carvone e rispetta lo Gavvino su mandrone cucurra come pronta ti torno sa risposta però non credo e a t'arrabbiare nara chienisi con me cosa zappare sia da terra a modo sia tosta non ti inna bizza schiluvata apposta si può terza idea cambiare se pone la mente e cambiasi idea cucurra per questo ottava ti fatto un omaggio di essere onore tuo e buona fama però non credo che appesco sa brama di mi bidere a mia in suo suffraggio che hanno mai a suo barbaro coraggio di mi lasciare bruciare in sua fiamma ma in suo mondo non sia cosa lì sa scusa idea su zeta da tì continui a miei non miei dettagli di frastimo a un'interno sempre a reu su frastimare puro è un'imprevo cadeo puro a porta al fatto bro se due faghe su dovere due e tanno che ho già fatto su me se non chiedi frastimo a nemminettasa devo rispetto e ma tu rispetta cucurra chialisco casa in musa sul manizzoso che avvino non ti ponte se infastizzo se teo d'appodato uno cosizzo non ti so denne e vena se infastizzo pensa chiedenzo in domo che imbevizzo e tu e buru mi contas uno vizzo se non la beri soggio e se se stardo si diventi sia poi e stroppo dardo continui vai chiedeo non tenzo timore comente mai mi potto pentire già so sicuro che devo godire che sono un buono cantatore se fino a saccomo sono un signore e spero che sia in mezzo senza avvenire canto duro, cantenne e mi recreo ma hai bisogno su botto denne Deo cucurra questa regione le hanno una verra risponde a mie pulite costante chi potrebbe ne manca ogni regnante che hanno il perditore di questa guerra invece Deo che zappo questa terra devi salvare su più il galante e si combina da un'annata mala tu e il gabbino non canta singala continui cucurra si spieghene in mezza e scala cadeo su a caddo e tu e a pe ammitto che non c'è manco carchiere chi sa corona le sue d'impala e si combina da un'annata mala con il suo sogno miservo in mezzo di te se poi non va a Deus né santoso in suo mondo soffrimos tutto cantoso cucurra non pensi mai no a questo castigo pensi sempre in favore del pulbono se no Gavino già canta sin dono atta a sentire non vi è nato amico se Deo ponzi in terra orte e trigo che su trivaglio me e su padrone sieni cussadie e ite d'errore su giudu d'u a pago valore Conte vai a passo e lascia lo sudrutto e lascia con salvano i pensamenti casinimos e con il momento caro cucurra e stavo il maledotto cavinao e non ha poco notto e mai non ne manca di alimento casinuata valori su il dinarisi e tanno nel bocchino sparivarisi cucurra tornamos a su nostro paragone cantamos a scarchiottava di piuso ma fino a como non mi so confuso nara mi si o no sa po' regione per due se sempre su mandrone dai su trepagliatore se si scluso se due con si imbruglio di colorisi asa a campare ma pago bigliorisi Conte caro cucurra si la pensa al gai questa idea di dar troppo fastidio si vuoi in testa scusso disidio cosa dì e non va bene mai essi in zera prodotto su un guai che sta male su babbo con su vizio e questo mai lo permita a Deus e si va a tu e o istas tu e veus cucurra devo la serro e te la berisi pare schizie il duro che attarzo nottinaro che sia sfaulardo gialisco che sia il bravo e volentieri però tilea sono mestieri mancare sia pure fra i larzo se gai danno già diventa ricco e macconza sa mia contene lascia ma mia impaga che mandrona solo gantenne me le ho divago se qualche volta ma gatto imbriaco giacanto non sa mia attenzione prima ma il nato divago carvone e poi fra i larzo che spago maldato tu asarte al divogo faghi lo due che desto no gioco cucurra tu hai dimmi su vuma e salinna e adesso vumo ti chiede lontano nara mi sia ancora selvaggiano di odichir con una bella vizzinna già che sei il buono a trattare la vinna tappa a dare il suo posto di scrivano che erzo idere si gai di contenta sa e gai non ne trattas a ferramenta sa contene don si dà un tu mio caso un invento che rispondere a mia in sacrificio mi chiede di inserrare in un ufficio che rispondere a mia in pattimento ma chi manco c'è suo contento tu hai cucurra spago il giudizio che risa a miebri fa risa vita di unicare da s'aria pulita cucurra in luogo non ti chiede s'occupare che del fagher in tutto suo signore e che hanno mai di fagher sonore chi chiede il vivere senza trivagliare nara chi dà una sarte di assumare di fatto capitano del vapore e assuma in cuasa una virtude e ti godi scantando le salute contene mestiere il miseschircene d'antoso pare spadrono di tutto suo mondo se vuoi su vapore nella daffunno non mi salva né dius né santoso e t'hanno aperto tutto va a me bantoso e in mezzo a barroca il vagabundo e senza andare essi per essi se canto già mi salvo su mattese cucurra caro Gavino va a casa manera mi capo inteso una mala notizia che a due notti messa giustizia canto presto che venisse in galera invece questa smart considera si trivaglia se è una delizia e ha su manco su gai già di antasa e canno algana per il gusto becantasa contene questa campana tua male zona ma io ti rispondo volentieri lascia lo sistare sui scarabinieri non poten arrestare zenteona tammenta scannatatus a corona a suo poeta Dante Alighieri è scalculato su primo e su mundo ed io poto esser su secondo cucurra su nonenne su tema di agabbare pare chiesa da rivita sora io il bisiede nostra signora chi poteser che ha Dante a diventare a ti è puru devi incoronare che sa regina sarda Eleonora sa fama tua è stata in tuttue come ente bramasi e desizzas tua contene caro cucurra ti ringrazio tanto chi m'ha si è incoronato senza inganno sei in salista te lo so spueta il manno non ti so denne invano su antu Maria e Gesù ti ponze su mantu e lunga vita oltre so schedano e custa cittadina onesta e buona le onore merita sa corona Va dare mail Lorenzo è ma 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 guarda